La Golden Tulip Volalto 2.0 si aggiudica il primissimo scontro per la salvezza in un Palavignola caldissimo, superando la Bartoccini Fortinfissi Perugia 3-0. Una prova importante di carattere per le ragazze di coach Cuccarini, che appongono il proprio sigillo ad un successo che smuove la classifica, superando nei bassi fondi proprio l'avversaria. Ma non solo, al Palavignola è stato un bellissimo manifesto per la Serie A1 per entrambi i roster, che si sono dati battaglia fino all'ultimo punto. Inizio arrembante per la Volalto 2.0 nel primo set, portandosi subito 4-1 con gli attacchi di Alassan. Perugia però si compatta accorciando in gap con una super difesa dell'ex Cecchetto. Il braccio caldo di Gray e Cruz fa la differenza, chiudendo il parziale 25-16. La Volalto 2.0 è regina anche del secondo set. Ottima l'intesa Becky Salassan con le precise chiamate al videocheck di coach Cuccarini. Perugia accorcia ancora il gap sul 18-11 con Bavari che chiama in causa Lasic, che sigla 3 punti e un ace. È la Golden che però spicca il volo ancora con Gray ed una Simone in modalità diesel per il definitivo 25-21. Nel terzo parziale ancora solo rosanero, con Gray e Alassan che mettono in difficoltà le avversarie. 25-20, grande festa al Palavignola e 3 punti d'oro per le padrone di casa, che chiudono così 7 match.